Buongiorno a tutti e ben ritrovati nel canale del Filo Rosso. Nel video tutorial di oggi andremo a vedere come realizzare questo elegantissimo abito. Io l'ho appunto realizzato questa primavera, l'ho visto in una rivista di moda e mi ha subito colpito ed ho provato a realizzarlo meglio che potevo. Ho utilizzato un filato di cotone e filato di cotone semplice, appunto non lussuoso, in quanto appunto non sapevo se appunto sarei riuscita nel mio intento o meno. Invece appunto il risultato mi è sembrato soddisfacente e sicuramente questo abito lo realizzerò utilizzando un filato più lussuoso, magari un filo di Scozia, un filato anche sicuramente più sottile, perché merita veramente, ha una lavorazione molto bella e quindi diciamo che questo l'ho realizzato come prototipo perché non sapevo se mi sarebbe riuscito bene, ma sicuramente lo farò con un filato molto più importante. Io vi consiglio di realizzarlo con un filato chiaro per dare importanza e valorizzare appunto, valorizzare appunto i punti fantasia che compongono questo abito, anche perché sono molto belli, soprattutto questo della parte iniziale. Secondo me realizzato con dei colori scuri, proprio lo andate ad incupire, e se decidete però di usare un nero, io vi consiglio appunto di magari unire un filo di lurex o andare comunque ad usare un filato in viscosa luminoso che abbia comunque un punto luce da poter mettere in risalto i punti fantasia appunto che lo compongono, soprattutto appunto questo primo che dà un effetto proprio tipo pizzo e l'effetto appunto tra il bianco, l'usare un filato scuro come il blu è decisamente completamente diverso, e quindi proprio andate a spegnere la lavorazione. E quindi diciamo state molto attente al filato che andrete a utilizzare. Sicuramente più sottile il filato che mi andrete ad usare, ovviamente la lavorazione sarà più laboriosa, ma il risultato finale certamente sarà molto più bello. La lavorazione di questo abito è una lavorazione top down che si inizia dalla parte alta dell'abito del décolleté fino a raggiungere la parte finale, quella della gonna. Io appunto per questo abito ho realizzato una taglia 42 e adesso passiamo alle spiegazioni del progetto. Per la lavorazione dell'abito io ho utilizzato 350 grammi di cotone, ho utilizzato un cotone di grossezza media, quindi una matassina da 50 grammi, misura 160 metri, e un cotone appunto dove la lavorazione era consigliata con l'uncinetto del 3. Io appunto per lavorare l'abito ho utilizzato l'uncinetto del 3 e l'uncinetto del 3,5, quindi due numeri, perché ho iniziato appunto la lavorazione con l'uncinetto del 3,5 e poi sono andata a restringere la parte dei fianchi senza fare delle diminuzioni, ma usando l'uncinetto del 3,5, e comunque dopo vi ripeterò un po' come ho intervallato questi due uncinetti. Quindi avrete bisogno appunto del cotone. Ovviamente se scegliete un cotone più sottile dovrete variarmi i numeri di uncinetto da andare a utilizzare, che saranno appunto sicuramente minori. Poi avrete bisogno di una guadalana, di una forbice e di alcuni marcapunti. Se sarà necessario procuratevi anche del filo elastico per andare a stringere la parte che si trova appunto intorno alle spalle, quella del décolleté. Io inizialmente il filo elastico non gliel'ho messo perché l'abito comunque stava ben sostenuto da sola. In un secondo momento, appunto dopo che l'ho lavorato, anche se non era necessario, comunque un passaggio leggero di filo elastico l'ho fatto. E ovviamente il filo elastico che dovrete usare sarà tono su tono con il colore che avrete utilizzato del filato. L'abito è questo. Si inizia a lavorare dalla parte appunto alta, che è quella appunto che si trova intorno del décolleté. Io poi appunto, come vi dicevo prima, sono andata a fare un passaggio di filo elastico proprio per
per sentirmi appunto più sicura nell'indosso dell'abito, ma non sarebbe neanche stato necessario. Comunque un passaggio di filo elastico gliel'ho fatto, quindi sono partita appunto a lavorare dall'alto. A un certo punto ho messo i marcapunti, sono andata a creare il passaggio degli scalfi del passaggio delle braccia, poi sono scesa nella lavorazione mano a mano facendo dei cambi di uncinetto che poi vi dirò, e ho lavorato appunto scendendo l'abito fino alla fine. L'abito appunto è composto da 4 tipi diversi di punti fantasia, quindi una prima parte con questo punto che trovo veramente bellissimo, ma tutti sono bellissimi, sono molto, cioè alcuni più semplici, alcuni più elaborati, però sono veramente splendidi. Quindi una prima parte lavorato con un punto fantasia, poi nella parte appunto nella centrale, appunto quella del punto vita, un secondo punto fantasia, nella parte dei fianchi un terzo punto fantasia e un quarto punto fantasia nella parte finale. E questo quarto punto fantasia della parte finale poi l'ho messo nella parte finale delle maniche. Quindi poi le maniche sono state prolungate con la prima parte del punto fantasia e finita con questo bordo appunto che riprende quello della parte finale. Ora andiamo a vedere, vi ho preparato uno schema per vedere appunto come realizzare questo abito. Allora, l'abito si lavora in top down partendo dalla parte alta, che è quella appunto che si trova intorno alle spalle. Quindi voi, io non vi darò né numeri di catenelle né niente, perché voglio appunto che l'abito lo facciate su misura, proprio perfetto, quindi facendo delle prove, facendo delle misurazioni e poi provandolo mano a mano che lo lavorate. Allora, per prima cosa, per realizzare questo vestito dovete prendere la circonferenza della parte alta delle vostre spalle, quindi avete visto come viene indossato l'abito, voi prendete la misura della circonferenza delle vostre spalle, perché poi dovete montare un numero di catenelle multiplo di 8, dovete appunto contare le catenelle che vi sono uscite e dividerle per 8 e fare in modo che esca un numero pari, mi raccomando, perché poi sarà importante per la suddivisione quando andremo a mettere i marcapunti per il passaggio delle braccia. Potete anche fare così: montare appunto una catenella multiplo di 8, chiuderla in tondo. Io vi consiglio, almeno così ho fatto io, di lavorare un circa 7-8 centimetri, di provare, perché poi mano a mano che fate la lavorazione, sicuramente la lavorazione cede un po' e diventa più morbida, e quindi vi consiglio, io l'ho fatta ben 3 volte all'inizio, la parte iniziale l'ho montata e ridisfatta, ho fatto 3 campionature per decidere un po' quale sarebbe stata la vestibilità che più si addiceva. Quindi fate una campionatura, montate le vostre catenelle, provate, quando appunto ovviamente tenete conto anche della misura del seno, perché se poi avete un seno diciamo abbondante, sarà bene che vi teniate abbondanti anche nella parte della circonferenza, perché poi il seno indossando vi porterà via comunque dei centimetri, e quindi poi se eventualmente la catenella sarà diciamo un po' più abbondante della circonferenza delle spalle, potete aggiustare andando ad inserire intorno passando un pochino di filo elastico, perché appunto la vestibilità appunto sia più sostenuta. Quindi una volta appunto trovata la circonferenza delle catenelle desiderata, potete appunto iniziare, dopo aver fatto la campionatura, proseguendo appunto, cioè iniziando appunto con la prima parte del punto fantasia, che è multiplo di 8. Vi farò vedere appunto come mettere i marcapunti per il passaggio delle braccia, e la prima parte della lavorazione dell'abito la dovrete fare, se utilizzerete appunto un cotone simile al mio, utilizzando l'uncinetto
più grande dei due, quindi in questo caso io ho utilizzato il 3,5 per la prima parte del punto fantasia. Poi per la parte del punto vita e la seconda parte, diciamo, della fascia del punto fantasia, che è quello che vi andrà a cingere la vita, ho utilizzato l'uncinetto del numero 3, quindi quello più piccolino, perché non facendo diminuzioni sono andata a restringere quindi un pochino il punto vita. Per il terzo punto fantasia usato, fino quasi alla fine dell'abito, ho usato il terzo, quindi in parte il quarto punto fantasia, ho usato di nuovo l'uncinetto del 3,5, perché nella parte del bacino comunque la lavorazione, cioè dal fianco appunto va ad ampliarsi con il bacino, e quindi ho avuto bisogno di utilizzare l'uncinetto più grande, quello del 3,5. Ho ripreso ad utilizzare il 3 soltanto negli ultimi 2-3 giri della parte finale dell'abito, per appunto restringere un pochino la lavorazione, perché in questa parte quando noi andiamo a camminare, magari muovendo le gambe, si tende ad allargare un pochino, e quindi per tenerla un po' più sostenuta sono andata per gli ultimi giri a utilizzare l'uncinetto quindi del 3,5. Quindi ho usato per l'uncinetto del 3,5 per i primi 26 centimetri, diciamo, della prima parte, e poi successivamente, mano a mano che andiamo a lavorare le altre fasce di punti fantasia, vi darò i centimetri di lavorazione che ho utilizzato io, però tutto varia anche in base alla vostra altezza. Io sono alto 1,68 m, se c'è chi, appunto, qualcuno può essere più alto di me o più basso di me, quindi dovete un attimo valutare voi lo stacco anche dei punti fantasia, e la cosa migliore per farlo è quella di provare l'abito mano a mano che lo lavorate. Veramente io l'ho provato tantissime volte. L'abito mio, appunto, che andava bene per la mia altezza, misura in altezza 76 centimetri. I punti fantasia utilizzati sono 4, più poi diciamo le parti con cui ho scontornato il giro del décolleté, e a ogni cambio di punto fantasia ho scontornato con un punto di ventaglietti. Comunque principalmente i punti fantasia utilizzati sono 4 per l'abito. I primi 3 punti, il primo punto fantasia che è di questa parte, il secondo punto fantasia di questa parte, il terzo punto fantasia, sono multipli di 8, quindi sono tutti multipli di 8 come motivi, tranne il quarto, il motivo del punto fantasia, che è quello usato per la parte finale dell'abito e usato per la parte delle braccia, che è un multiplo di 12. Quindi vi farò vedere come aggiustare il numero di catenelle della circonferenza per andare a lavorare poi questo punto fantasia, che ha un multiplo maggiore rispetto agli altri. Ovviamente mi dimentico sempre di dirlo anche per gli altri abiti, e poi molte me lo chiedono, l'abito, sotto all'abito è stata fatta su misura una fodera, oppure potete indossare, se ce l'avete, una sottoveste, e io ovviamente vi faccio vedere la fodera semplicissima, fatta cilindrica. L'ho fatta proprio con 2 cuciture, quindi un cilindro che ho fatto passare dalla parte, diciamo, intorno, che passa sotto alle braccia, quindi la fodera va tutta intorno qui, quindi nella parte, come un tubino, diciamo, nella parte che va sotto alle braccia, ed arrivo ovviamente fino io l'ho fatta fino a qui, quindi la parte finale del motivo l'ho lasciato in trasparenza, però appunto potete decidere voi come meglio farla. È una fodera semplice che ho acquistato proprio uno scampolo da pochissimi soldi, veramente, in un negozio che vende tessuti. Ho speso veramente pochissimo. La fodera in maglia elasticizzata, ho fatto 2 semplici cuciture nella parte alta, nella parte bassa e poi dietro, e dopodiché ho indossato appunto la sottovestina con l'abito, e magari vi fate aiutare da qualcuno, e ho proprio cucito la sottoveste sotto all'abito, sia nella parte alta che in qualche punto anche nella parte bassa, in modo che sotto non salga e resti bene fissa e non vi dia appunto fastidio quando la indossate.
Andiamo quindi ora a passare, andiamo quindi a vedere come si realizza questo vestito. Una volta montate le mie catenelle di base, le vado a chiudere in tondo unendole con una maglia bassissima. Vi ricordo appunto che il motivo del punto fantasia iniziale che andiamo a fare è multiplo di 8 e vi raccomando di prendere appunto bene le vostre misure, di montare un numero di catenelle multiple di 8 e fare attenzione di ottenere dei motivi di numero pari. Quindi il numero di catenelle montate diviso 8, il numero che esce deve essere un numero pari, perché poi appunto questo mi servirà per la suddivisione per mettere i marcapunti appunto per ottenere gli scalfi delle braccia. Allora, con l'uncinetto del 3,5, quindi avviate le mie maglie e chiuse in tondo, mi alzo con 3 catenelle, salto 1, 2, 3 catenelle di base e nella quarta effettuo una maglia alta. 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio ed effettuo una maglia alta non chiusa. Rientro nello stesso spazio una seconda maglia alta non chiusa e chiudo tutte queste appunto 3 maglie insieme e mi sia venuta appunto a formare una nocciolina. Faccio 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio ed effettuo nuovamente una maglia alta. Filo sull'uncinetto, salto 3 spazi di base, quindi 1, 2, 3 e nel quarto effettuo una maglia alta. Questo è il motivo che noi andremo a ripetere lungo tutta la circonferenza delle maglie montate. Lo rivediamo assieme, quindi filo sull'uncinetto, salto 1, 2, 3 spazi di base, entro nel quarto ed effettuo una maglia alta, 2 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto, rientro all'interno dello stesso spazio ed effettuo una seconda maglia, una maglia alta non chiusa e rientro all'interno dello stesso spazio, un'altra maglia alta non chiusa, chiudo tutte le maglie assieme, 2 catenelle di separazione, rientro nello stesso spazio ed effettuo un'altra maglia alta. Salto 1, 2, 3 spazi di base, entro nel quarto ed effettuo una maglia alta. Quindi questi sono i motivi appunto che io devo andare a formare lungo tutta la mia circonferenza. Terminato il mio giro e effettuata il mio ultimo motivo, praticamente mi vado ad agganciare con una maglia bassissima, sotto mi resteranno appunto 3 catenelle di spazio e io mi andrò ad agganciare con una maglia bassissima nella terza delle 3 catenelle che ho effettuato iniziali e quindi vado a completare così il mio motivo. Ora mi alzo con 2 catenelle e ne faccio altre 3, 1, 2, 3, quindi in totale appunto faccio 5 catenelle. Entro nella testa della nocciolina ed effettuo una maglia bassa, in questo modo, 3 catenelle, entro nella maglia bassa che è il paletto di separazione, nella maglia alta scusate che è il paletto di separazione tra i due motivi ed effettuo una maglia bassa, 3 catenelle, entro nella testa della nocciolina ed effettuo una maglia bassa, 3 catenelle, entro nel paletto di separazione dei due motivi a ventaglietto ed effettuo una maglia bassa. Quindi proseguo così per tutto il mio giro, alternando appunto queste 3 catenelle e questa maglia bassa che una volta farò all'interno sopra la testa della nocciolina, come ho fatto adesso, ed altre 3 catenelle andrò a farle nella maglia alta che è il paletto di separazione tra i due motivi, quindi 3 catenelle, una maglia bassa sopra la testa della nocciolina, 3 catenelle,
e una maglia bassa sopra il paletto della maglia alta che divide i due motivi. Proseguo così per tutto il mio giro. Fatte le mie 3 catenelle, mi vado a agganciare alla seconda catenella delle 5 iniziali che avevo effettuate e mi vado ad agganciare e chiudo il tutto con una maglia bassissima. Mi alzo ora con 3 catenelle, 1, 2, 3, più ne effettuo altre 3, 1, 2, 3, quindi un totale sono 6 catenelle, perché 3 serviranno appunto, saranno il paletto della mia maglia alta poi, dove appunto andrò a chiudere il giro. Quindi fatte le mie 6 catenelle, vado dove ho fatto la prima maglia bassa, quindi sopra la testa della nocciolina avevo fatto una maglia bassa, qui in questo punto vado a farmi una maglia alta. Quindi ora andrò a fare delle maglie alte alternate da 3 catenelle sopra a tutte le maglie alte e maglie basse che prima avevo effettuato, quindi 3 catenelle, filo sull'uncinetto, dove prima ho fatto la maglia bassa vado a farmi una maglia alta, 2, 3 catenelle, dove prima ho fatto la maglia bassa mi vado a fare una maglia alta. Vedete, in questa maniera io vado a formarmi tutti questi quadrettini. Quindi faccio altre 3 catenelle, filo sull'uncinetto e dove ho fatto appunto prima la maglia bassa vado a farmi una maglia alta, 3 catenelle, dove prima avevo fatto la maglia bassa sopra la testa della nocciolina mi vado a fare un'altra maglia alta e proseguo così per tutto il mio giro alternando 3 catenelle e una maglia alta. Completate le mie 3 ultime catenelle mi vado ad agganciare nella terza catenella delle prime 6 eseguite con una maglia bassissima, quindi chiudo il giro in questo modo. Il mio punto fantasia è completato e quindi non dovrò fare altro nei giri successivi che andare a ripetere la sequenza di questi 3 giri che sono appunto molto semplici, e il motivo appunto che ne esce secondo me è veramente favoloso, cioè molto semplice, ma l'effetto appunto è bellissimo perché a ripetizione questo motivo dà proprio un effetto di pizzo. Allora andiamo a ripetere quello che è il primo giro che vi ho fatto vedere, giusto per ripartire. Quindi mi alzo con 1, 2 e 3 catenelle, filo sull'uncinetto, vado appunto nel punto dove ho effettuato la mia prima maglia alta, entro dentro e faccio una maglia alta, 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso punto, faccio una maglia alta non chiusa, rientro e faccio una seconda maglia alta non chiusa e inizio appunto a formare la mia nocciolina, chiudo le 3 maglie insieme, formato così la mia nocciolina, dopodiché faccio altre 2 maglie, 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio e faccio una maglia alta, dopodiché rientro nella maglia alta di base successiva e faccio una maglia alta. Quindi vado a ripetere nuovamente quello che era il mio primo giro. Quindi filo sull'uncinetto, passo nella maglia alta successiva, entro dentro, faccio una maglia alta, 2 catenelle, rientro all'interno dello stesso spazio, una maglia alta non chiusa, scusate, una seconda maglia alta non chiusa, chiudo tutte le 3 maglie ora assieme, 2 catenelle di separazione, rientro all'interno dello stesso spazio, faccio una maglia alta e poi un'altra maglia alta sopra la maglia alta successiva. Vado così adesso a ripetermi questa sequenza di questi 3 giri. Con la lavorazione di questo punto fantasia dovrete proseguire per circa 10-11 cm. Vedete poi il punto quando si indosserà,
questo sarà la parte appunto alta del décolleté, e il motivo verrà visto ribaltato da come lo state lavorando voi. Voi lo state lavorando appunto con i ventaglietti rivolti verso su, poi il nostro abito praticamente verrà indossato dalla parte del décolleté con i motivi rivolti verso il basso. Adesso vi faccio vedere quindi un po' di misura. Quindi questa è la parte alta del mio abito, che poi vabbè io alla fine sono andata a rifinire con delle cappette che poi vi farò vedere, e questo appunto è il punto del motivo fantasia che sono andata a realizzare. Quindi io ho fatto 1, 2, 3, 4 e 5 motivi che mi corrispondono circa a 11 centimetri di lavorazione. Quindi 11 cm di lavorazione. Ve lo faccio vedere con un altro abito che sto realizzando, appunto, che forse magari capita meglio, visto che è ancora in fase di lavorazione. Io devo andarmi a realizzare adesso questa prima parte, che è di circa 10-11 cm, che è quella appunto che andrà a posarsi intorno alle spalle esternamente. Il consiglio che io vi do ovviamente è quello di fare una campionatura iniziale e di provarlo più volte mano a mano che lo lavorate, quindi di mantenerlo leggermente più morbido rispetto alla circonferenza delle vostre spalle e di provarlo. Questo è importantissimo. Io prima di passare alla lavorazione definitiva dell'abito penso di averlo fatto almeno 2 o 3 volte disfatto, perché appunto è importante partire con la misura iniziale giuste. All'inizio l'avevo lavorato un pochino troppo largo, quindi poi l'ho rifatto, la seconda volta l'avevo fatto troppo stretto, quindi bisogna un attimo anche testare il tipo di filato in base anche alla vostra mano di lavorazione e appunto fare una campionatura assolutamente per poi provarlo. Allora adesso noi, una volta quindi effettuata la prima parte dei nostri 4-5 motivi, che potrebbero essere anche 6, valutate sempre voi in base appunto anche alle vostre dimensioni, se siete più alte, se siete più piccoline, quindi avrete bisogno magari di uno spazio più ampio o più stretto. E una volta appunto decisa la misura appunto che giusta, insomma, che mi sembra necessaria, che ricopre appunto il bordo intorno alle vostre spalle, adesso dovremo mettere i marcapunti per dividere la parte appunto per fare gli scalfi delle braccia, e soltanto alla fine della lavorazione del vestito andremo a lavorare in tondo le nostre maniche. Per la suddivisione appunto con i marcapunti, per lasciare appunto questo passaggio qui che servirà il passaggio delle braccia, ovviamente dovrete avere dei motivi, come vi dicevo all'inizio, avere ottenuto dei motivi pari, e dovete appunto dividere in modo simmetrico la parte destra con la parte sinistra ovviamente. Io ho fatto così, appunto ho messo i miei marcapunti sulla testa di questa nocciolina, calcolando appunto 1, 2, 3 ventaglietti lasciati da questo lato, e ho fatto la stessa cosa, quindi 1, 2 e 3 ventaglietti per la parte dietro. Quindi ho messo il marcapunti qui in corrispondenza più o meno della testa della mia nocciolina. Io ovviamente ho finito il motivo con il giro di maglie alte, quindi il marcapunti lo devo mettere sull'ultima maglia, sopra la testa di questa nocciolina, in corrispondenza della maglia alta esterna che ho effettuato. E poi farò la stessa cosa per l'altra parte, quindi ho lasciato 3 motivi a nocciolina, 1, 2, 3, questi 3 ventaglietti, vedete? E quindi mi sono andata a mettere il marcapunti qui in corrispondenza della testa della nocciolina, però sulla mia maglia alta, e poi ho messo un marcapunti sempre contando i 3 motivi qui sulla testa della nocciolina in corrispondenza della maglia alta, facendo in modo che
i motivi della parte centrale corrispondano, siano dello stesso numero dei motivi appunto della parte del dietro, e questo appunto l'avrò facendo appunto dei motivi di punto fantasia iniziali di numero dispari, appunto sarà possibile fare questa suddivisione. Vi do le misure, quindi con il metro io per lo scalfo piegato a metà ho lasciato 7 cm di spazio, che ovviamente per 2, cioè sono 14 cm per tutto il passaggio della manica, e quindi questo, cioè, una misura indicativa che io vi do, anche perché poi vabbè il cotone comunque cede, perciò da 7 avremmo magari 1 centimetro anche in più, però ovviamente questo non dovete prendere come riferimento questa misura che io vi do, ma la dovete appunto rapportare basandovi sulla vostra taglia e sulle vostre misure. Fate appunto una prova con la suddivisione appunto dei marcapunti, magari lavorate qualche giro, provate il vestito e poi vedete appunto come vi si adatta, anche calcolando appunto la misura del giro appunto del vostro seno, perché ci potrebbe essere chi ha un seno più ampio, chi ha un seno più piccolino, e quindi questo gioca molto sulla decisione della suddivisione appunto dei motivi, ma anche sul montaggio delle catenelle iniziali, perché se avete un seno abbondante ovviamente dovrete montarvi un numero di maglie un po' più grandi magari rispetto alla circonferenza del vostro giro spalle, e eventualmente stringere appunto il lavoro o con un filo elastico o con un cordoncino. Quindi supponiamo che questo sia la fascia da voi realizzata, dovete andarvi a mettere 2 marcapunti dello stesso colore, o insomma 2 segni per dividere la parte davanti, ed fare esattamente la stessa cosa per la parte dietro, facendo in modo appunto che i motivi che lasciate per il lato destro siano uguali ai motivi che lasciate per la parte sinistra, quindi i motivi ovviamente dovranno essere simmetrici, e il numero di motivi centrali davanti e dietro dovrà risultare uguale, o perlomeno magari lasciare, se per caso avete fatto motivi dispari, lasciare il motivo dispari sul davanti, dove appunto c'è la parte del seno, che è quella appunto che porta via poi in altezza di più. Una volta fatto questo dovremo andare a montare delle catenelle, quindi vi dovete agganciare con il filo dove avete appunto il primo dei marcapunti e effettuare delle catenelle in questo modo, quindi preparandovi la base di lavorazione per il giro successivo. Il numero di catenelle che andrete a montare da marcapunto a marcapunto, che è quello che vi servirà appunto per il passaggio degli scalfi delle braccia, naturalmente dovrà essere multiplo di 8, perché io continuerò questa lavorazione ancora per un po', e quindi i miei motivi dovranno essere multiplo di 8, e io appunto ho montato un numero di catenelle corrispondente anche alla base che mi trovo in corrispondenza, nel senso che io avevo 1, 2, 3, 4 quadratini per esempio per il prototipo, quindi 4, 8, 12, 16, e mi sono andata a montare per lo scalfo appunto delle braccia 16 catenelle. Se avete un seno abbondante e vi serve un numero di catenelle maggiori, potete montare più catenelle, però fate attenzione appunto che il multiplo dovrà essere sempre di 8, e dovrete sempre ritrovarvi i motivi appunto delle noccioline ovviamente poi corrispondenti nella parte sottostante. Quindi di qua ho montato appunto le mie catenelle, faccio la stessa cosa puntando l'uncinetto dove appunto ho messo il marcapunti, prendo il mio filo e monto le catenelle ovviamente che mi servono, multiple di 8 naturalmente come abbiamo detto, e inizio a montarle fino ad agganciarmi all'altro mio marcapunti. Quindi
vado ad agganciarmi con una maglia bassissima dove ho l'altro marcapunti, in questo modo, e quindi ho ottenuto praticamente le catenelle che mi servono per gli scalfi delle maniche. Si è staccata la catenella, quindi vado a riposizionarla, anche perché poi io da qui continuerò la mia lavorazione, vedete? Quindi ho montato il numero di catenelle necessarie, in questo caso, nel caso del mio vestito, le catenelle appunto sono corrispondenti ai motivi che avevo sottostanti, vedete? Quindi 4, 8, 12, 16, i due motivi di noccioline, e dall'altra parte ho fatto la stessa cosa. Adesso io su questa circonferenza vado a riprendere la mia lavorazione, posso togliermi i marcapunti, e vado a riprendere la mia lavorazione del punto fantasia. Quindi mi alzo con 1, 2, 3 catenelle, entro nella maglia alta successiva, faccio una maglia alta, 2 catenelle di separazione, vado a fare la mia nocciolina, altre 2 catenelle di separazione, quindi vado a riprendere la lavorazione lungo tutta la circonferenza, comprendendo appunto le catenelle che ho montato. Come vedete, quindi sono andata avanti a lavorare il mio punto fantasia, poi arrivo dove c'è l'altro marcapunti che posso andare a togliere, in questo modo, per proseguire la lavorazione dove ho la catenella, quindi perché a questo punto io mi stacco dalla parte iniziale dell'abito e quindi salto 1, 2, 3, 4 catenelle di base e riparto a fare la mia nocciolina, 2 catenelle di separazione, una maglia alta non chiusa, un'altra maglia alta non chiusa e le maglie chiuse insieme, 2 catenelle di separazione e poi salto 1, 2, 3 spazi di base e nel quarto faccio la mia maglia alta. Quindi proseguo la mia lavorazione del punto fantasia sulla catenella che mi trovo, appunto, che sono andata a montarmi. Quindi riprendo a fare il mio punto fantasia nelle catenelle montate, arrivo all'altro marcapunti, tolgo il marcapunti e proseguo con la lavorazione del mio punto fantasia, riagganciandomi al corpo centrale della prima parte dell'abito che ho realizzato. Quindi vedete, ho lavorato questa prima parte, dopodiché appunto arrivo all'altro marcapunti che posso togliere e proseguo sempre con la lavorazione del mio punto fantasia. Ovviamente, se vedete, i motivi che io vado a fare sono in corrispondenza dei motivi di base che avevo realizzato. Vedete, anche qui quando io vado a distaccarmi, comunque se li metto in corrispondenza le noccioline risultano sempre in linea. Quindi qui sono nella parte della catenella montata, salto 1, 2, 3 e nella quarta proseguo a fare il mio motivo. 1, 2, 3, 4 e riprendo a fare il motivo del punto, questo lungo tutta appunto la circonferenza del giro. Ho completato tutto il mio punto fantasia, faccio come ho fatto appunto prima per i giri precedenti e quindi mi vado a chiudere nella terza catenella del primo motivo iniziale con una maglia bassissima, in questo modo qui. Quindi l'effetto ottenuto sarà questo. Quindi io avrò lasciato lo spazio per le braccia
e la suddivisione sarà questa, e continuo a lavorare il mio punto fantasia in questo modo qui. Lo vediamo magari meglio dall'abito che sto realizzando in grande, e quindi continuo adesso con la lavorazione del mio motivo fantasia per altri 1 2 3 4 5 6, quindi lavoro per altri 6 motivi il punto fantasia, finendo il giro con i quadratini delle 3 maglie alte, con i quadratini appunto delle 3 catenelle di separazione, una maglia alta, 3 catenelle di separazione. In totale appunto la mia prima parte dell'abito misura circa 28 centimetri, quindi 28 centimetri prima di passare alla lavorazione del punto fantasia del pannello successivo. Quindi questa prima parte, vedete, con il punto fantasia, e adesso vi farò vedere appunto come lavorare la parte del punto fantasia del secondo pannello. Quindi io vi ho detto che ho lavorato per altri 6 motivi dalla suddivisione appunto degli scalfi. Ovviamente dire 6 motivi è una misura indicativa, quindi prendete di riferimento una lavorazione in centimetri di circa 28-30 a seconda delle vostre misure. Io sono alta 1,68, quindi un 28 centimetri di altezza totale dal décolleté, e ho calcolato 28 centimetri di lavorazione. Se siete più piccole, magari di altezza, avrete bisogno di lavorare motivi in meno, se siete più alte motivi in più, ma tutto varia anche a seconda del filato che voi utilizzate, perché se mi andate a utilizzare un filato più sottile di quello che sto utilizzando io, come per esempio un filo di Scozia, ecco che allora il discorso dei motivi non dovete ovviamente considerarlo, ma dovete appunto ragionare più che altro in centimetri. Noi dovremmo terminare il nostro punto fantasia con la parte che finisce con i quadratini ottenuti dalla maglia alta, 3 catenelle di separazione, la maglia alta e le 3 catenelle di separazione, quindi finendo con il terzo giro del nostro punto fantasia. Per effettuare appunto il secondo pannello di punto fantasia andiamo a vedere come fare. Allora, ci alziamo con una catenella, filo sull'uncinetto, all'interno dello stesso spazio faccio una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa, una terza maglia alta non chiusa. Chiudo tutte le 4 maglie assieme, faccio 1, 2, 3 catenelle di separazione, vado all'interno sopra la maglia alta successiva e faccio una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa, una terza maglia alta non chiusa e una quarta maglia alta non chiusa. Quindi mi restano 5 fili sull'uncinetto che vado a chiudere tutti insieme, faccio 1, 2, 3 catenelle di separazione e proseguo così per tutto il mio giro facendo una nocciolina formata da 4 maglie alte non chiuse, quindi 1, 2, 3 e 4, quindi 4 maglie alte non chiuse, chiuse poi alla fine tutte assieme, separate da 3 catenelle. Quindi proseguo tutto il mio giro con questa lavorazione. Infine, dopo che ho completato tutte le mie noccioline, completo con le mie ultime 3 catenelle e vado sopra la testa della prima nocciolina effettuata e chiudo con una maglia bassissima. Quindi questi sono tutti i motivi che io ho formato. Ora con l'uncinetto, con delle maglie bassissime, mi sposto all'interno di questo spazio, quindi cammino con delle maglie bassissime sopra la testa della nocciolina fino a posizionarmi in questo spazio qui, all'inizio appunto della nocciolina, però qui dall'altra parte nello spazietto. Adesso faccio così, faccio 1, 2, 3, 4 maglie più altre 3, 5, 6 e 7, quindi mi sono alzata con queste 7 catenelle
prendo 2 volte il filo sull'uncinetto ed ora fate bene attenzione. Con l'uncinetto faccio questo passaggio, quindi passo dietro all'archetto alle mie catenelle, le 7 effettuate, entro dentro in questo spazietto qui, pesco il filo e lavoro 1, 2 e 3, quindi ho buttato giù 2 maglie alla volta e sono andata a formare questa X. 2 volte il filo sull'uncinetto, passo qui oltre alla seconda nocciolina, quindi la mia prima X, adesso devo andare a formare tante X sopra la testa delle noccioline, quindi 2 volte il filo sull'uncinetto, entro qui in questo archetto, pesco il filo e butto giù 2, butto giù 2 e butto giù altre 2. Faccio 3 catenelle, 1, 2, 3, 2 volte il filo sull'uncinetto e fate attenzione, allora passo dietro alla mia catenella praticamente eseguita, vado con l'uncinetto qui dietro, quindi qui dentro, pesco il filo, lo faccio uscire e dietro lavoro buttando giù 2, 4, altre 2, quindi e 6. Quindi vado a formare tante X sopra la testa di ogni nocciolina, quindi rivediamo. 2 volte il filo sull'uncinetto, vado al di fuori della nocciolina appunto che trovo nella prossima nocciolina, pesco il filo e faccio quindi questa maglia, faccio 3 catenelle, metto 2 volte il filo sull'uncinetto, ora vado passando per dietro, quindi vedete rientro dentro qui, pesco il filo, lo faccio uscire e lavoro da dietro buttando giù le prime 2 maglie, le seconde 2 maglie e le ultime 2 maglie per 3 volte. Quindi quello che io adesso vado a fare lungo tutto il mio giro è quello di lavorare questo punto X sopra le teste delle noccioline del giro precedente. Rivediamo, quindi 2 volte il filo sull'uncinetto, passo oltre la prima nocciolina, quindi dentro questo archetto all'inizio, pesco il filo, butto giù 2 maglie, butto giù 2 maglie e butto giù 2 maglie. Faccio 3 catenelle, 1, 2 e 3, 2 volte il filo sull'uncinetto, passo dietro a questa catenella diciamo ottenuta, questa maglia ottenuta, vado qui dentro, pesco il filo, lo faccio uscire e lavoro da dietro buttando giù le prime 2 maglie, le seconde 2 maglie e le ultime 2 maglie. Quindi proseguo così per tutto il giro andando a farmi questa lavorazione formata da queste X. Alla fine del giro mi trovo a completare l'ultima X, quindi ho fatto una gambetta della X, le 3 catenelle, quindi passo dietro, prendo il filo e faccio la mia ultima maglia tripla, quindi sono tutte X formate da un incrocio di maglie triple e arrivata appunto alla fine mi aggancio all'ultima X sulla prima, seconda, terza, quarta maglia della prima catenella della prima X formata e mi aggancio con una maglia bassissima andando a completare così il mio giro di X, che adesso sembrano un po' sfatte, ma adesso andremo a ricomporre con il terzo giro di questo punto fantasia del secondo pannello. Quindi il primo giro è quello della nocciolina, il secondo giro è quello formato dalle X. Il terzo giro del punto fantasia di questo pannello si completa in questo modo. Mi alzo con una catenella, ne eseguo altre 3, quindi 1, 2, 3, la prima catenella perché sarà il paletto della mia maglia bassa di questo primo giro iniziale, di questo terzo giro diciamo di punto fantasia iniziale. Fatte appunto queste 4 catenelle, passo sotto all'archetto che mi divide le 2 X e faccio una maglia bassa, 3 catenelle,
3 catenelle e nel braccetto appunto che divide le due X una maglia bassa, quindi vado diciamo a definire un po' le mie X. 3 catenelle, 1 2 3, 1 2 e 3 nel punto di giunzione delle due X dove si tengono a braccetto, passo sotto e faccio una maglia bassa, 3 catenelle e nel punto di contatto delle due X, quindi qui in mezzo, faccio una maglia bassa, 1 2 3 e una maglia bassa. Proseguo così per tutto il mio giro facendo appunto queste 3 catenelle e andando a effettuare una maglia bassa nell'archetto appunto che divide le X, in modo così da tenere composte, da definire le mie maglie triple incrociate. Fine del giro, completate le mie 3 catenelle, mi vado a agganciare alla prima delle 4 catenelle iniziali, chiudendo con una maglia bassissima. Ho completato così i miei 3 giri del punto fantasia. Il primo formato dalla nocciolina, il secondo formato dalla X di queste due maglie triple incrociate e il terzo appunto che abbiamo appena fatto assieme, formato appunto dalle 3 catenelle intervallate appunto dalla maglia bassa nel punto di contatto delle varie X. Ora che cosa faccio? Ripeto nuovamente appunto questo punto fantasia formato da 3 giri e quindi devo riprendere a fare la mia nocciolina che partirò a fare da questo punto, quindi non mi verrà corrispondente a quella del primo giro, ma mi verrà appunto sfarsata. Allora mi alzo con una catenella e vado a fare all'interno dello stesso spazio una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa e una terza maglia alta non chiusa. Quindi chiudo tutte le maglie insieme, anzi scusate, ne avevo fatta una in meno, quindi una maglia alta non chiusa, seconda maglia alta non chiusa, una terza maglia alta non chiusa e una quarta maglia alta non chiusa. Mi chiudo tutta la mia nocciolina come ho fatto appunto per il primo giro, vado a farmi le 3 catenelle di separazione e vado in corrispondenza appunto della maglia bassa e vado a puntare appunto il mio uncinetto in corrispondenza della maglia bassa che ho effettuato nel giro precedente. Vedete questo qui, quindi punto dove ho la maglia bassa e faccio una maglia alta non chiusa, la seconda maglia alta non chiusa, la terza maglia alta non chiusa e la quarta maglia alta non chiusa. Quindi chiudo le 5 maglie assieme e faccio 1 2 3 catenelle di separazione, filo sull'uncinetto. Proseguo così spostandomi nella maglia bassa successiva del primo giro precedente e quindi faccio 1 2 3 e 4 maglie alte non chiuse che vado a chiudermi assieme e riprendo così a fare il giro delle noccioline. Dopodiché appunto andrò a ripetizione a fare il giro delle X formato dalle maglie alte triple incrociate e per finire il giro delle 3 catenelle intervallate dalla maglia bassa. Questo è il pannello del punto fantasia che si otterrà. Vedete quindi dopo la lavorazione del primo pannello del punto fantasia sono passata da questa seconda lavorazione di punto fantasia. Questo è il pannello che si ottiene. Io l'ho lavorato per una fascia di 18 centimetri, quindi prima di passare alla lavorazione del punto successivo, quindi 18 centimetri questo pannello e esattamente vi dico quante noccioline ho fatto. Se utilizzate il mio stesso tipo di cotone, quindi 1 2 3 4 5 6 noccioline. Ho finito con
Ho finito con il punto di maglie alte incrociate e successivamente dalle 3 catenelle e la maglia bassa, quindi ho finito con il terzo giro di questo punto fantasia prima di passare alla lavorazione successiva. Quindi vedete, è molto bello, dopo una volta che voi lo lavate e lo stirate, il punto che si ottiene è questo, secondo me è veramente meraviglioso. Ovviamente poi alla fine andremo a fare tra un pannello e l'altro appunto tutti queste piccole cappette di ventaglietti di separazione che sono fondamentali, perché appunto vanno veramente a distinguere la lavorazione di un pannello dall'altro, senza, vi assicuro, che il risultato visivo non è lo stesso. Come vi ho detto nella parte dell'introduzione, questa fascia di lavorazione la dovrete lavorare con l'uncinetto nel numero 3, quindi siamo partiti inizialmente a lavorare con l'uncinetto del 3,5. Siccome questa è la fascia corrispondente al punto vita, la dovrete andare a lavorare con l'uncinetto del numero 3 per ristringere un po' il punto vita, e questo è molto importante, per riprendere poi la lavorazione d'ora in poi di nuovo con l'uncinetto del numero 3,5. Quindi non ci saranno aumenti e diminuzioni per la lavorazione di questo abito, ma soltanto cambio di numero di uncinetto. Ora andiamo a vedere come si lavora il terzo pannello del punto fantasia, che è questo, e lo andremo a lavorare a ripetizione, appunto adesso di alcuni giri vi farò vedere come, e lo andremo a lavorare per circa 19 centimetri. Abbiamo quindi completato il terzo giro del punto fantasia del pannello precedente, chiudendo con una maglia bassa. Adesso vado ad alzarmi con 1, 2, 3 catenelle che corrispondono a una maglia alta, e ne vado a fare altre 3, 1, 2, 3, quindi per un totale di 6 catenelle. Dove ho effettuato la maglia bassa del giro precedente faccio una maglia alta. Poi faccio 3 catenelle di separazione e dove ho effettuato la maglia bassa, che mi trovo appunto successivamente, quindi qui nel punto di giunzione delle 2x, mi vado a fare una maglia alta. Quindi mi vado a fare questo giro di quadratini come ho fatto, diciamo, nei giri precedenti, a volte quando appunto mi si è riproposto. Quindi 3 catenelle, 1, 2, 3. Nella maglia bassa che vado a trovare successiva, quindi qui vado a farmi una maglia alta, 3 catenelle, e nella maglia bassa appunto che mi trovo successiva vado a farmi una maglia alta. Proseguo così per tutto il mio giro con questa lavorazione. Questo appunto giro di quadratini mi serve appunto come base per andare a lavorare il punto fantasia che adesso andremo a vedere. Quindi completato il mio giro di quadratini ed effettuate le mie ultime 3 catenelle, mi aggancio con una maglia bassissima nella terza catenella delle prime appunto iniziali e vado a chiudere il giro. Mi alzo con 1, 2, 3 catenelle che corrispondono alla mia maglia alta, la prima mia maglia alta più una, quindi 4 catenelle in totale. Adesso salto appunto questo spazio di questo primo quadratino, entro nello spazio, in questo spazio del secondo quadratino, e vado a farmi 5 maglie alte all'interno dell'arco, quindi del secondo quadratino. 1, 2, 3, 4 e 5. Quindi vedete, ho fatto le 4 catenelle iniziali, ho saltato il primo quadratino, nello spazietto del secondo quadratino ho fatto 5 maglie alte, 3 catenelle, e all'interno dello stesso spazio vado a farmi altre 5 maglie alte. Quindi 1, 2, 3, 4, 4 e 5.
quindi viene a formarsi questo ventaglio con questa punta data dalle 3 catenelle appunto che ho fatto di separazione. Faccio una catenella, vado nella maglia alta appunto successiva che trovo e faccio una maglia alta, una catenella, va bene, salto questo quadratino, quindi salto questo quadratino e nel successivo vado a farmi le 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5, 3 catenelle di separazione e all'interno dello stesso spazio vado a fare altre 5 maglie alte, 1, 2, 3, 4 e 5. Quindi vado a formare appunto questi ventagli qui, questo motivo qui. Devo ripetere la sequenza lungo tutta la lavorazione della circonferenza, quindi una maglia, una catenella, nella maglia alta successiva faccio una maglia alta, una catenella di separazione, salto questo quadratino e nel successivo riprendo a fare le mie 5 maglie alte, 2, 3, 4, 5, 3 catenelle di separazione e altre 5 maglie alte, quindi proseguo così lungo tutta la circonferenza che devo lavorare. Una volta finito il mio ultimo appunto ventaglio e fatta la mia catenella, mi vado a agganciare con una maglia bassissima alla terza catenella iniziale, in questo modo. Ora con delle maglie bassissime cammino fino ad arrivare alla punta di questo ventaglio, quindi su tutte le successive catenelle piano piano cammino effettuando queste maglie bassissime fino che arrivo nella cima del mio ventaglio, quello formato dalle 3 catenelle di separazione. A questo punto mi alzo con 2 catenelle, scusate, e faccio una maglia alta non chiusa e una seconda maglia alta non chiusa, quindi in totale sono 3 maglie alte praticamente che vado a chiudere assieme. Poi faccio 1, 2 e 3 catenelle, quindi 3 catenelle, vado sempre nella punta dello stesso archetto, faccio una maglia bassa e poi faccio 1, 2, 3 catenelle e rientro sempre dentro appunto questo spazietto che è la punta del ventaglio e faccio una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa e una terza maglia alta non chiusa. Chiudo tutte le maglie assieme e sono venuta a formarmi quindi questo fiocchettino qui. Ripeto nuovamente passando direttamente nella punta dell'archetto successivo, facendo una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa e una terza maglia alta non chiusa. Chiudo tutte le maglie assieme in questo modo, quindi vado ad unirmi al motivo precedente. Procedo facendo 3 catenelle, rientro sempre nella punta dell'archetto facendo una maglia bassa, 3 catenelle,
e rientro sempre nella punta dello stesso archetto facendo le mie 3 maglie alte non chiuse, quindi 1, 2, 3, chiudo tutte le maglie assieme e quindi vengo a formare tutto intorno questi diciamo motivi qui. Procedo così lungo appunto tutte le punte dei ventagli che mi trovo. Alla fine del giro ho ottenuto gli ultimi 2 miei motivetti. Sopra la punta del ventaglio mi vado ad agganciare con una maglia bassissima sopra la testa della nocciolina, diciamo di chiusura delle 4 maglie alte non chiuse. In questo modo qui ho unito il mio cerchio. Con delle maglie bassissime cammino fino ad arrivare al centro di queste 2, diciamo, conchigliette. E quindi praticamente nel punto dove io ho fatto la maglia bassa, quindi le 3 catenelle, praticamente la maglia bassa e le 3 catenelle mi vado a posizionare dove appunto nel giro precedente avevo la maglia bassa. Quindi adesso mi alzo con 1, 2, 3 catenelle che corrispondono alla mia maglia alta, mi vado a fare 4 maglie alte, quindi 1, 2, 3 e 4, che con le 3 catenelle iniziali formano 5 maglie alte. Faccio le mie 1, 2, 3 catenelle di separazione, rientro appunto all'interno della maglia bassa, quindi lo stesso punto, e vado a farmi nuovamente altre 5 maglie alte, quindi 2, 3, è un po' più difficile perché 4 e 5. Quindi sono andata a rifarmi di nuovo il mio ventaglietto. Dopodiché nel punto di giunzione appunto delle noccioline, quindi qua in mezzo, vado a farmi una maglia bassa. Filo sull'uncinetto, passo qui al centro appunto di queste 2 conchigliette che in corrispondenza appunto della punta del ventaglietto, e riparto a farmi le mie 5 maglie alte, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Dopodiché faccio le mie 3 catenelle di separazione e procedo a fare altre 5 maglie alte, quindi una all'interno sempre dello stesso spazio, 2, 3, 4 e 5. Quindi sono andata a rifarmi il mio ventaglio in corrispondenza del ventaglio sotto. Nel punto di giunzione delle 2 conchigliette, quindi qui in mezzo, vado a farmi una maglia bassa e riparto così appunto per tutto il giro, facendo questa alternanza di ventagli e la maglia bassa al centro. Proseguo così appunto per tutta la circonferenza della mia lavorazione. Una volta terminato il mio ultimo ventaglio, faccio la maglia bassa nello spazietto di giunzione qui nell'archetto delle 2 noccioline e mi aggancio con una maglia bassissima nella terza catenella della prima maglia eseguita per effettuare il primo arco. Ora con delle maglie bassissime mi sposterò fino alla punta centrale di questo ventaglietto, quindi vado a fare nel fianco di questo ventaglio delle maglie bassissime fino ad arrivare alla punta
di questo ventaglietto. Una volta che sono giunta, mi alzo con 2 catenelle e faccio sempre all'interno dello spazio di questo archetto una maglia alta non chiusa e una maglia alta non chiusa. Chiudo tutte le 3 maglie assieme e sono andata a formare la mia prima nocciolina. Faccio 3 catenelle, rientro sempre nella punta del ventaglietto ed eseguo una maglia bassa. Altre 3 catenelle, 1, 2, 3, rientro sempre nella punta del mio ventaglio e faccio una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa, una terza maglia alta non chiusa, chiudo tutte le mie maglie assieme e sono andata a formarmi così le mie 2 noccioline intervallate appunto dalle catenelle e dalla maglia bassa centrale che le divide. Proseguo così, come appunto ho fatto anche per il giro precedente, proseguo così appunto nell'effettuare i miei giri con questo punto. Quindi ripetiamo: 1, 2, 3 maglie alte non chiuse, che poi vado a chiudere tutte assieme, faccio 3 catenelle, una maglia bassa al centro sempre dello stesso archetto, altre 3 catenelle, 1, 2, 3, all'interno sempre dello stesso spazio una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa ed una terza maglia alta non chiusa. Chiudo tutte le maglie assieme. Proseguo così quindi per tutto il mio giro. Alla fine del giro ho completato appunto tutto il contorno con questo punto fantasia formato appunto da queste coppie di noccioline. Mi vado ad agganciare nella testa della prima nocciolina effettuata con una maglia bassissima in questo modo. Quindi questa era la prima nocciolina e io faccio una maglia bassissima all'interno appunto della testina della nocciolina e chiudo con una maglia bassissima. Adesso devo completare con questo punto fantasia una bella fascia. Adesso vi faccio vedere appunto dal vestito. Allora, io ho lavorato appunto questo punto fantasia per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 motivi ed ho finito con la parte che termina con le noccioline. Vedete, vi do però la misura in centimetri di questa fascia appunto fatta con il punto fantasia, perché tutto dipenderà appunto dal tipo di filato che voi utilizzerete, perché se appunto il filato sarà più sottile ovviamente vi usciranno più ventagli. Allora, in centimetri appunto questa fascia misura 22 centimetri, quindi ho lavorato appunto questa fascia di punto fantasia per circa 22 centimetri. Poi appunto valuterete voi anche in base alla vostra altezza e mano a mano appunto che lo lavorerete sono sicura appunto che indosserete il vestito, lo proverete come vi ho detto, in modo per valutare anche la lunghezza appunto che voi desiderate. Ora andiamo a vedere come completare l'ultima parte appunto della fascia finale del vestito con questa splendida fascia appunto di quest'ultimo punto fantasia. Quindi siamo arrivati appunto dove abbiamo chiuso con la maglia bassissima il punto di unione delle 2 noccioline. Da qui mi alzo con 1, 2, 3 e 4 catenelle, mi sposto dove al centro delle 2 noccioline avevo fatto la maglia bassa e faccio una maglia bassa, 3 catenelle, 1, 2, 3, mi sposto al centro delle 2 noccioline e faccio una maglia bassa, 1, 2, 3 catenelle, vado appunto nella maglia bassa che è quella che collega le 2 noccioline e faccio una maglia bassa, 3 catenelle e vado appunto nello spazio dove le 2 noccioline si tengono a braccetto e faccio una maglia bassa. Quindi proseguo così per tutto il giro con 3 catenelle e una maglia bassa nel punto di giunzione delle 2 noccioline e
In questo modo proseguo quindi con questa lavorazione lungo tutto il bordo di questo giro e andiamo a prepararci appunto per effettuare il punto fantasia successivo. Alla fine del giro, effettuate le mie ultime 3 catenelle, mi vado a agganciare alla prima maglia iniziata appunto all'inizio del lavoro con una maglia bassissima. Ora il punto fantasia che io dovrò andare a realizzare nei prossimi giri è un multiplo di 12 e quindi devo andare un attimo ad aggiustarmi la circonferenza del mio lavoro, perché finora ho lavorato con un motivo che era multiplo di 8 e quindi adesso le catenelle che io ho nella circonferenza di base non sono sufficienti per farmi bastare il punto fantasia che è multiplo di 12. Pertanto contate tutte le catenelle che avete a disposizione nella vostra circonferenza e con degli aumenti fate in modo di arrivare ad un numero di catenelle che sia divisibile per 12. Una volta appunto che avrete ottenuto queste catenelle, montando tutto intorno quindi delle maglie basse, una volta che il numero di catenelle montate sarà divisibile per 12, basterà adesso che d'ora in poi voi effettuiate pochi aumenti, veramente sono sicura che non ne serviranno tanti. Una volta che appunto avete effettuato il giro di catenelle che sarà multiplo di 12, si potrà iniziare ad effettuare il punto fantasia nuovo. Allora vi faccio un esempio qui in questo prototipo che io ho realizzato. La mia circonferenza è di 64 catenelle tutto in tondo. Allora il 64 è divisibile per 8 ma non è divisibile per 12. Quindi io per arrivare a 72, che è appunto il primo numero che si avvicina a 64 divisibile per 12, devo andare ad aggiustarmi la mia circonferenza aggiungendo 8 catenelle, quindi ne ho 64 in circonferenza, ne devo andare ad aggiungere 8 per arrivare a 72 e 72 appunto è divisibile per 12. Quindi devo andare nelle 64 catenelle di circonferenza, adesso montando delle maglie basse, a fare 8 aumenti che distribuirò tranquillamente nella circonferenza del mio giro. Come faccio a sapere come appunto distribuire questi aumenti? Quindi se io ho 64 catenelle e 8 sono gli aumenti che io devo andare a fare, non farò altro che fare 64 diviso 8 che fa 8, quindi significa che ogni 8 maglie che io adesso andrò a realizzare farò un aumento e vediamo come. Mi alzo con una catenella e vado a fare una maglia bassa intorno appunto tutto il mio giro, quindi sotto ogni catenella sottostante vado a fare una maglia bassa, quindi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ho fatto le mie prime 8 catenelle, ora devo fare un aumento. All'interno dello stesso spazio eseguo quindi un'altra catenella. Quindi all'interno dello stesso spazio io ho effettuato un'altra catenella per effettuare l'aumento, quindi 2 catenelle in uno stesso spazio. Dovrò procedere così per tutto il giro, distribuendo appunto gli aumenti necessari per arrivare al mio numero divisibile per 12, perché il punto fantasia che andrò a effettuare nei prossimi giri sarà un multiplo di 12. Una volta completato tutto il mio giro di maglie basse aggiustato con gli aumenti necessari appunto per arrivare al mio multiplo di 12, chiudo il cerchio effettuando una maglia bassissima nella prima maglia effettuata. Ora mi alzo con 2 maglie alte, con 3 catenelle, ne eseguo altre 3, 1, 2, 3, salto 3 catenelle di base, 1, 2, 3 e nella quarta effettuo una
maglia alta, faccio 1 2 3 catenelle, salto 1 2 3 catenelle di base e nella quarta effettuo una maglia alta. Quindi vado a formarmi questi quadratoni, faccio 1 2 3 catenelle, salto 1 2 3 spazi di base e nel quarto effettuo una maglia alta. Procedo così per tutto questo giro, andandomi a formare questa griglia. Realizzate le mie 3 ultime catenelle, mi aggancio alla terza catenella della prima maglia, andandomi ad agganciare il primo quadratone effettuato, e chiudo con una maglia bassissima. Ho quindi realizzato tutto intorno a questa circonferenza la mia griglia di lavoro che mi servirà per effettuare il mio prossimo punto fantasia, che è multiplo di 12. Quindi fate un'ulteriore prova prima di cominciare e fate la somma, contate il numero dei quadratini, moltiplicate, quindi il numero di quadratoni qua effettuato, moltiplicate per 4, perché ogni quadratone appunto è formato da 4 spazi, quindi il numero dei quadratini per 4 vi deve far uscire un numero che è multiplo di 12. Se appunto è così, siete a posto per poter passare alla realizzazione del prossimo punto fantasia. Siamo ora con 1 2 3 catenelle che corrispondono a una maglia alta, ne realizziamo una quarta, quindi 4 catenelle, filo sull'uncinetto, saltiamo appunto lo spazio del primo quadrato, passiamo al quadrato successivo e facciamo 5 maglie alte consecutive all'interno di questo spazio, quindi 2 3 4 e 5. Quindi 5 maglie alte. Mi alzo con 3 catenelle, all'interno dello stesso spazio di lavoro vado a farmi altre 5 maglie alte, quindi 1 2 3 4 e 5. Quindi vado a formarmi nuovamente un ventaglio, una catenella di separazione, quindi una catenella, filo sull'uncinetto, vado appunto nel paletto di questa maglia alta, che è quella che incontro successivamente, e faccio una maglia alta, una catenella, salto questo quadrato e nel successivo, quindi qui, vado a fare 5 maglie alte, 2 3 4 5 3 catenelle, quindi 5 maglie alte, 3 catenelle ed altre 5 maglie alte, e vado a formarmi un altro ventaglio, quindi 2 3 4 e 5. Nuovamente la mia catenella e sulla maglia alta che incontro successiva sottostante faccio una maglia alta. Proseguo così questa lavorazione lungo tutta la circonferenza del mio giro. Alla fine del mio giro ho completato l'ultimo ventaglio e l'ultima catenella, quindi ho fatto l'ultimo ventaglio, una catenella, mi aggancio alla terza maglia, 1 2 3 delle prime catenelle effettuate, e vado a chiudere il mio giro. Ora mi alzo con una catenella che corrisponde a una maglia bassa e ne eseguo altre 5, quindi 1 2 3 4 5, quindi in totale 6 catenelle. Vado qui a collocarmi con l'uncinetto nella puntina del mio ventaglio, facendo una maglia bassa, quindi 1 2 3 catenelle, e sempre all'interno della punta del ventaglio faccio una maglia bassa. Quindi sono andata a formarmi questo piccolo spazietto. Faccio 1 2 3 4 5 catenelle,
vado appunto nello spazio appunto della maglia alta che divide i due archi e faccio una maglia bassa. 5 catenelle, 1 2 3 4 e 5. Vado nella punta del ventaglietto successivo e faccio una maglia bassa. 3 catenelle, 1 2 3. Vado sempre appunto nella punta del ventaglietto e faccio una maglia bassa, creandomi appunto questa specie di occhiellino qui. Faccio 5 catenelle, 1 2 3 4 5, dove ho la maglia bassa appunto la maglia alta che divide i due ventagli, e vado a farmi una maglia bassa e proseguo così quindi per tutto il giro, facendo queste 5 catenelle, andando appunto nella punta dell'archetto a farmi la maglia bassa, le 3 catenelle e un'altra maglia bassa, e riprendo a fare le mie 5 catenelle e la maglia bassa appunto nello spazio di divisione dei due ventagli. Proseguo così la lavorazione per tutto il giro. Vado a chiudere alla fine del giro agganciandomi alla prima catenella con una maglia bassa, in questo modo qui. Mi alzo con 3 catenelle, 1 2 3, che corrispondono alla mia maglia alta, più una, vado dove mi sono appunto creata, quindi ho chiuso il giro con una maglia bassissima, mi sono alzata con 4 catenelle, vado nella puntina appunto in questo spazietto che mi sono creata prima e vado a farmi le mie 5 maglie alte, quindi vado a riprodurmi il giro precedente del ventaglio, solo che lo faccio appunto nella punta ulteriore di questo ventaglietto qui. Quindi 1 2 3 4 5, quindi 5 maglie alte, 3 catenelle e sempre appunto nello stesso spazietto vado a farmi altre 5 maglie alte, quindi 1 2 3 4 e 5. Quindi sono andata a crearmi un ventaglio in corrispondenza, vedete, del ventaglio che avevo fatto appunto prima sotto. Ora mi faccio, come nel giro precedente, una catenella e nella maglia bassa appunto che trovo successivamente vado a farmi una maglia alta, una catenella, e mi sposto nella puntina appunto in questo spazietto appunto che mi sono andata a creare nel giro precedente, e mi vado a riprodurre di nuovo 5 maglie alte, 3 catenelle di separazione, 5 maglie alte, e proseguo così con questo punto per tutto il giro. Quindi l'alternanza di questi due giri che vi ho appena fatto vedere, rovesciato ovviamente perché io li ho lavorati per la parte dritta, ovviamente poi quando indosserete l'abito questo motivo appunto sarà la parte finale del vestito. Il motivo che io ho realizzato sarà questo e verrà appunto con la parte così tutta a onde del bordino, quindi la parte finale sarà questa. Io quest'ultima parte ho lavorato 1 2 3 4 5 6 ventagli, 6 motivi appunto di ventaglio, ho contato proprio il ventaglio intero, quindi 1 2 3 4 5 6, e vi dico in centimetri. In centimetri sono, contando appunto la parte che va verso la punta, sono 12 centimetri. Ora andiamo a vedere come si realizzano
le manichette, perché appunto noi abbiamo iniziato con la parte delle spalle, però appunto non abbiamo visto come andare a proseguire appunto per continuare a lavorare la manica. La parte finale della manica è uguale esattamente tale quale alla parte finale del vestito che ho realizzato, mentre la prima parte della manica è formata appunto con la lavorazione del punto iniziale con cui siamo andati a lavorare il vestito, quindi sarà un proseguimento della lavorazione del primo punto fantasia che abbiamo visto. Ecco, allora una volta realizzata appunto tutta la parte del mio abito, del corpo centrale, andiamo a vedere come si realizzano le maniche. Eravamo rimasti qui appunto dove abbiamo creato la prima parte dello scollo appunto che passa intorno alle spalle, lasciando appunto lo spazio per il passaggio delle nostre braccia. Possiamo anche andare a togliere i marcapunti. Io adesso devo prendere il mio abito e andare a lavorare il mio punto fantasia, che è questo appunto che ho realizzato nella prima parte iniziale, e non faccio altro che andare a lavorare il punto così come si presenta, prendendo come riferimento questa circonferenza qui. Quindi adesso io mi aggancerò con il filo magari alla parte che si trova sotto alle braccia, che è diciamo quella che in genere appunto è più nascosta, e andrò a lavorare il punto fantasia tale e quale, questo magari lo vediamo un attimo assieme nei primi giri, e lo andiamo a lavorare tutto intorno a questa circonferenza, come se fosse appunto, vedete, la circonferenza, come se fosse la circonferenza che usavo prima, intorno a cui lavoravo prima il punto. Quindi sono andata ad agganciarmi con il filo nella parte, diciamo, sotto l'ascella dell'abito. Vedete, qui avevo il marcapunti e di qua l'altro marcapunti, in corrispondenza di una maglia alta. Ovviamente adesso il punto lo andrò a lavorare a specchio, quindi vedete, adesso la nocciolina è ribaltata verso il basso, io andrò appunto a lavorare il punto a specchio. Vi faccio vedere. Allora, vi agganciate con il filo dove avete la maglia alta, quindi fate 1, 2 e 3 catenelle per alzarvi, che corrispondono a una maglia alta. Entrate nel punto che è il centro della nocciolina e fate una maglia alta, 2 catenelle di separazione, una maglia alta non chiusa, sempre tutto all'interno dello stesso spazio, un'altra maglia alta non chiusa, andate a chiudermi tutte le maglie assieme, 2 catenelle di separazione, rientrate nello stesso punto, fate una maglia alta, vedete che siete andati a fare la nocciolina che è proprio ribaltata a specchio con quella che avete sottostante. Filo sull'uncinetto, vado dove c'è appunto la maglia alta successiva e faccio una maglia alta. E così riparto a fare il mio punto fantasia intorno a tutta la circonferenza. Di qua ho l'altra nocciolina, quindi ho fatto la mia maglia alta. Vado dove ho la nocciolina ribaltata, ovviamente faccio una maglia alta, 2 catenelle di separazione, rientro nello stesso spazio, faccio la mia maglia alta non chiusa, la seconda maglia alta non chiusa, chiudo tutte assieme le maglie, 2 catenelle di separazione, rientro nello stesso spazio e faccio nuovamente una maglia alta, passo nello spazio successivo dove ho la maglia alta e faccio una maglia alta. Quindi per tutto il giro dell'abito, come ho fatto all'inizio della lavorazione del vestito, vado a ripetere lo stesso punto tutto intorno. Allora, vedete, io mi sono agganciata con il filo qui, diciamo più o meno sotto all'ascella, e qui il punto che io andrò a lavorare sarà a specchio,
per la parte sotto dello scalfo delle maniche. Quando io poi, tra poco vediamo, raggiungerò questo punto dell'angolo, il punto che andrò a lavorare non sarà più a specchio, ma sarà in corrispondenza, appunto, in linea con la parte iniziale che è quella della manica. Allora vediamo un attimo. Allora io ho fatto questa mia nocciolina che è a specchio, poi sono arrivata qui dove c'è il marcapunti che posso andare a togliere. Allora ho fatto la mia conchiglietta, diciamo, con la nocciolina e la maglia alta. Mi trovo qui nell'angolino, qui dove ho la nocciolina nell'angolo. Ho fatto la mia maglia alta, quindi adesso vado a fare la mia conchiglietta, perciò una maglia alta, 2 catenelle, una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa, chiudo tutti insieme e ho fatto la mia nocciolina, 2 catenelle di separazione, rientro nello stesso spazio e faccio la mia maglia alta. Ho fatto la mia conchiglietta, adesso vado a fare la maglia alta dove ho la maglia alta sottostante. Quindi nell'angolo ho riprodotto la mia conchiglia. Ora mi ritrovo appunto nella parte, a dover lavorare nella parte che era quella della spalla, diciamo. E qui non mi trovo più i motivi riportati a specchio, perché avevo finito nello stacco con la griglietta, con questa griglietta qui. Però appunto sono comunque in linea con il lavoro, perché dove vado a fare adesso la mia prossima conchiglia mi trovo in corrispondenza sotto, se vedete, dell'altra conchiglietta. Quindi filo sull'uncinetto, una maglia alta, 2 catenelle di separazione, una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa. Chiudo assieme tutte le maglie, 2 catenelle di separazione, vado sotto e faccio la mia maglia alta. Nella maglia alta successiva faccio la mia maglia alta. Quindi se vedete adesso praticamente il mio punto fantasia è andato a riallinearsi con quella che era la parte alta della manica. Solo nel primo giro della parte che si trova, diciamo, dell'ascella, dello scalfo delle maniche, il motivo del punto fantasia ovviamente verrà a trovarsi ribaltato, ma sarà soltanto, cioè non prendete paura se vedete il lavoro appunto in questo modo ribaltato nella parte sotto specchio, è corretto. Quindi dovete completarmi tutto il giro adesso andando ad effettuare la lavorazione nella griglia, facendo attenzione appunto quando vi trovate nell'angolo qui dove c'è il marcapunti, e il motivo del punto fantasia dovrà andare a chiudere da dove l'avete agganciato. Adesso andiamo a vedere come. Allora, come vedete io ho lavorato il punto fantasia tutto intorno alla circonferenza. Questa è la parte alta del décolleté, questa è la spalla, e appunto io mi sono agganciata qui con questo punto fantasia che ho lavorato tutto intorno alla circonferenza. Qui il motivo delle noccioline viene in linea con la parte iniziale del lavoro. Qui abbiamo detto con la parte che si trova sotto le ascelle il punto viene per ovvi motivi ribaltato a specchio, e completata la mia ultima nocciolina, che nella parte bassa sarà a specchio con quella sotto, vedete, mi vado ad agganciare con una maglia bassissima nella terza catenella della prima iniziale che ho effettuato, in questo modo qui, e quindi ho chiuso la lavorazione in tondo. Adesso la cosa è semplicissima, perché vado a proseguire appunto con la lavorazione del mio punto fantasia, come vi ho fatto vedere all'inizio tale quale. Magari vediamo i prossimi 2 giri e poi appunto completate da soli. Quindi vi alzate con una catenella che corrisponde alla maglia bassa,
altre 3 catenelle per un totale di 4, quindi 1, 2, 3 e 4 catenelle. Andate a farmi una maglia bassa nella testa della nocciolina, 3 catenelle e una maglia bassa dove sotto ho la maglia alta di divisione dei due motivi. Una maglia bassa, quindi 3 catenelle, una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa. Proseguite così, vi ho fatto già vedere appunto all'inizio della lavorazione, proseguite così con questo secondo giro. Alla fine completate le ultime 3 catenelle, chiudete con una maglia bassissima entrando appunto nella prima maglia del giro effettuata. Adesso facciamo la stessa cosa alternando però le 3 catenelle alla maglia alta, quindi 1, 2, 3 catenelle che corrispondono alla mia prima maglia alta, altre 3 catenelle, 1, 2, 3, quindi in totale 6 catenelle, filo sull'uncinetto, dove ho la maglia bassa sottostante vado a fare una maglia alta, 3 catenelle, dove ho la maglia bassa vado a fare una maglia alta, 3 catenelle, dove ho la maglia bassa vado a farmi la maglia alta, quindi proseguo appunto con questo punto per tutto il giro, 3 catenelle e una maglia alta. Fine del mio giro, effettuate le mie ultime 3 catenelle, andate a chiudere con una maglia bassissima nella terza delle prime catenelle effettuate e ripartite nuovamente 1, 2, 3 che corrispondono a una maglia alta, 4, 5, 3 catenelle soltanto, quindi in questo caso perché devo andarmi a fare la 1, 2, 3, devo andarmi a fare appunto la conchiglietta, quindi 3 catenelle per alzarmi, entro in questo punto quindi nella maglia alta successiva e faccio una catenella, 2 catenelle di separazione, a questo punto faccio una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa, chiudo tutte le maglie assieme, 2 catenelle di separazione, rientro nello stesso punto, vado a completare la mia conchiglietta e nella maglia alta successiva vado a farmi la mia maglia alta e riprendo così con la mia lavorazione appunto di questo punto fantasia formato dalla sequenza di 3 giri. Quindi se questa è la parte alta dell'abito, quella della spalla, la manica che si viene appunto a formare è questa e voi la dovete lavorare, adesso vi dico, per circa 10-11 centimetri, quindi circa 10-11 cm di lavorazione. Poi ovviamente mano a mano che lo lavorate l'abito lo provate e alla fine dovete completare con un paio di giri, 1, 2, 3, con 3 ventagli del motivo che avete visto per la parte finale dell'abito. Solo che appunto come vi dicevo prima il motivo finale è multiplo di 12, pertanto quando vi trovate ad aver lavorato il punto la parte finale del punto fantasia che vi ho appena fatto vedere, quello della griglia che termina con i 3 quadratoni, quindi questo qui, aggiustate la circonferenza, quindi quando siete arrivati al terzo giro del punto fantasia che termina appunto con questa parte, fate un giro di maglie basse come abbiamo visto prima per la parte finale del vestito, un giro di maglie basse ed aggiustate con degli aumenti il numero delle catenelle in modo da arrivare a un numero di catenelle multiplo di 12, perché appunto vi ricordo che questa lavorazione qui è multiplo di 12 e quindi dovrete andare a fare sicuramente degli aumenti perché vi venga fuori la lavorazione corretta del motivo. L'abito è così completato, ora non ci resta che andare a vedere come lavorare appunto questa piccola diciamo bordura di stacco di ventaglietti che secondo me è graziosissima e che non può mancare come rifinitura dell'abito e che viene veramente
è veramente secondo me necessaria per andare a definire lo stacco tra un punto fantasia e l'altro. Magari adesso qui da vicino non si vede bene, però sull'abito indossato, e fate anche voi la prova, indossatelo prima appunto di fare questa appunto rifinitura e dopo, vedrete che dà proprio uno stacco tra un motivo e l'altro, veramente crea proprio un contorno e definisce proprio la lavorazione in modo veramente importante. Come prima cosa andiamo a rifinire la parte alta del nostro vestito, quella appunto della circonferenza che andrà ad appoggiarsi intorno al mio décolleté. Quindi prendo il filo, mi aggancio in un punto, magari sul dietro del vestito, in corrispondenza di una maglia alta, quindi mi aggancio con il filo, in questo modo qui, mi alzo con 3 catenelle, 1, 2 e 3, in questo modo. All'interno dello stesso punto faccio una maglia alta, una seconda maglia alta, con le 3 catenelle con cui mi sono alzata è come se avessi appunto in totale 3 maglie alte. Quindi salto 3 catenelle di base sulla quarta, che è quella che appunto mi va in corrispondenza della base della nocciolina, e faccio una maglia bassa e si viene a formare appunto questa specie di triangolino. Mi alzo con 3 catenelle, 1, 2 e 3, rientro nello stesso punto e faccio una maglia alta, e rientro nello stesso punto e faccio una maglia alta. Vedete? Entro nella maglia alta che trovo successivamente, che è praticamente, quindi vuol dire che salto 3 catenelle di base, e nella quarta faccio una maglia bassa. 3 catenelle, 1, 2, 3, rientro nello stesso punto e faccio una maglia alta, rientro nello stesso punto e faccio una maglia alta. Vado nella maglia alta successiva, quindi salto 3 catenelle, nella quarta faccio una maglia bassa. Dovrò fare questa lavorazione intorno a tutta la parte della circonferenza del décolleté, del punto che io sono andata appunto a lavorare intorno a tutta la circonferenza appunto della parte alta del mio abito. La stessa cosa dovrò andare a fare nel punto di distacco tra una lavorazione di un punto fantasia e l'inizio di un altro. Quindi nella parte distacco tra la lavorazione di un punto fantasia e un altro, io andrò a farmi sempre questo tipo di triangolino. Magari vediamone una assieme, perché poi appunto il triangolino deve venire in rilievo. Questo è il primo punto fantasia che io ho fatto e da qui parte il secondo. Io dovrò lavorare appunto tutto questo triangolino nella circonferenza di questa catenella qui. Quindi mi aggancio con il filo in un punto dove magari ho la maglia alta, mi alzo con 3 catenelle, 1, 2, 3, il filo lo posso lasciare appunto esterno, dopo me lo vado a passare con l'ago da lana. È un po' più complicato lavorarlo così dall'esterno, perché poi ovviamente il punto deve essere in rilievo e devo stare ben attenta a non prendere altre parti del vestito sotto fin tanto che non lavoro. Quindi mi sono alzata con 3 catenelle, rientro nello stesso punto e faccio una maglia alta e un'altra maglia alta. Entro appunto nella mia righetta qui dove ho, vedete adesso sono in questo punto, entro in quest'altro punto dove ho la maglia bassa e vado a farmi una maglia bassa. Mi alzo con 3 catenelle, vado a fare nello stesso punto le mie 2 maglie alte e saltando le 3 catenelle di base vado a puntare l'uncinetto dove ho la mia maglia bassa e mi faccio una maglia bassa.
Quindi vedete, dovete un attimo maneggiare il lavoro, l'abito con cura e andare a crearvi questa ondina tutto intorno alla circonferenza dell'abito, nei punti appunto dove c'è lo stacco tra un punto fantasia e l'altro, e quindi andare a formare questa, diciamo, conchiglietta di punto fantasia in rilievo. Siamo giunti così anche oggi al termine di questo progetto. Spero tantissimo di esservi stata d'aiuto. In moltissime da questa primavera mi avete chiesto veramente il tutorial per questo abito e finalmente sono riuscita a realizzarlo. Seguite i miei consigli, fate questo abito, se lo realizzerete cercate di farlo appunto utilizzando un filato adatto, che gli dia appunto importanza, quindi se riuscite un filato più sottile e dei colori chiari, oppure un bel rosso acceso, o comunque se utilizzate colori scuri scegliete un filato luminoso che dia importanza a questo punto, andando magari ad inserire un filino di lurex o cercando appunto un filato veramente che abbia qualche punto luce. Io vi aspetto al prossimo video tutorial, aspetto le foto se lo realizzerete, anzi sono molto curiosa di vedere appunto i vostri lavori e spero che mi seguiate nella mia pagina di Facebook. E se vi è piaciuto appunto il progetto lasciate un like e qualche commento e condividete appunto condividete il mio progetto. Ci vediamo alla prossima, grazie infinite, ciao ciao.